Salve, son Matteo Renzi. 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 Sono il niente che avanza. Certe volte non avanzo nemmeno. Sono il niente immobile. Salve, son Matteo Renzi. Son giovane. Salve, son Matteo Renzi. Sono così giovane che a Firenze, davanti al Davide Michelangelo, ho fatto scrivere tronista rinascimentale. Salve, salve. Veltroni è vecchio, Fassino è vecchio, D'Alema è vecchio. Chi vedo io come leader del PD? Zac Efron, quello da Ice Cream Musical. Salve, sono Matteo Renzi. Salve, sono Matteo Renzi. Sono andato da Napolitano ieri, oh, me lo immaginavo più giovane. Invecchiato, brutto, c'ho dei nei qua, proprio brutto. Ma io come Presidente della Repubblica ci vedrei molto bene nec. Salve, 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 sono Matteo Renzi. Sono andato ad Arcoli, mi sono presentato e ho detto salve, sono Matteo Renzi, sono un quarantenne che parla come un ventenne, si veste come un decenne. Lui mi ha risposto salve, sono Silvio, sono un ottantenne che si trucca da quarantenne e tromba come un ventenne con una sedicenne. Cazzarola, che mi fai? Salve, salve. Salve. Sono Matteo Renzi. Sono giovane e sono avanti. Salve, sono Matteo Renzi e sono così avanti che a momenti faccio il sindaco di Pistoia. Salve. Salve, sono Matteo Renzi, sono così avanti che ieri la mia ombra ha urlato o grullo, ma aspetti, per favore. Salve, sono Matteo Renzi. Sono nuovo che avanza, l'avevo già detto. Cazzo ne so, sono arrivato adesso io. Grazie.